che abbia le medaglie senza aver combattuto. Occorre un generale che abbia combattuto sul campo ogni giorno per questa città, che si sia battuto per questa città, che sia stato ferito nelle battaglie, perché io sono stato ferito nelle battaglie, però quelle ferite non mi hanno ucciso, quelle ferite non mi hanno ucciso e mi hanno soltanto fortificato. È per questo che oggi io sono qui, perché quelle battaglie mi hanno fortificato, le ferite ce le ho tutte quante qui, però quelle ferite mi hanno permesso di rialzarmi e di essere ancora più forte, perché per amministrare la città ci vuole un sindaco forte che abbia la forza di opporsi a tante situazioni che non funzionano, che abbia la forza di dire prima Pescara, prima di ogni cosa Pescara. E questo sarà, potete starne certi. Io voglio essere il sindaco che, dopo le esperienze che ho fatto, saprò anche ascoltare i consigli di coloro che oggi si candidano al sindaco contro di me. Perché se si candidano, sicuramente hanno qualche idea buona, hanno la voglia di candidarsi, la voglia di impegnarsi come me. E allora credo che sia giunto il momento in questa città di trovare un punto di equilibrio anche con quelli che oggi sono avversari, perché quegli avversari possono avere delle idee buone. L'importante è che si faccia sintesi per il bene di questa città, e io quello voglio fare. E poi ci metto un altro ingrediente, e ce lo posso mettere io dopo tutti questi anni di esperienza: l'onestà che tutti citano. L'onestà che io posso declinare avendo dimostrato a tutti di essere onesto, dopo aver gestito centinaia di milioni di euro di appalti e dopo aver gestito in regione miliardi di euro di bilanci. E quello è importante, perché è la garanzia di una buona amministrazione: la forza, la serietà, la competenza e l'onestà. Adesso c'è un altro personaggio, il nostro personaggio, D'Annunzio. Penso ai pescatori della Pescara che partono con le belle paranze dipinte prima dell'alba del vento di maestro ed hanno ancora il gusto del sale in bocca. Una rondine grida disperata sopra un'armonia cupa di cannone e di campana, e verso sera